Come promesso abbiamo precettato Giampaolo Breda. Eccoci, Bentornato. eccoci. Ciao, Giampaolo Breda, ciao. lo conoscete, ovviamente sempre presente a Due Chiacchiere in Cucina, ma ci piace averti qui in qualità anche di presidente di AIS Veneto, insomma un ruolo molto importante, un ruolo che da un anno, quant'è ormai? Sì, più di un anno, sì. Un anno e mezzo, insomma tante cose, tanto lavoro, perché comunque tante cose si possono fare nell'ambito del vitivinicolo e tante cose secondo me si possono ancora più impreziosire, perché quando la materia prima è buona, no? Dicono che tutto quello che si fa poi è bello. Però la mia domanda è questa: approcciarsi all'arte del sommelier, no? Perché è un'arte, la capacità di cogliere e di comunicare quello che si è colto. Come si può? Una persona che dice io vorrei, se non altro, provare a capire di cosa si tratta. Ecco, voi ovviamente in AIS fate anche sempre molti corsi, insomma, per capire come si può fare. Ma diciamo che per quanto riguarda l'Associazione Italiana Sommelier del Veneto, diciamo opera in diverse province, direi in tutte le province, in diverse situazioni. Lo fa con dei piccoli corsi che parlano magari di bollicine più che magari alcune altre tipologie di vino o magari di distillati o della birra, e poi ci sono dei corsi completi, corsi veri e propri, che si sviluppano in 3 diversi livelli. Il primo livello è il primo approccio, ma è decisamente importante perché si sviluppa in quella che è la parte un po' più tecnica sul come si fa il vino, quindi dalla vinificazione, le tecniche di cantina eccetera, alla parte relativa ai servizi. Quante volte ci chiediamo a casa: ma come va tenuta questa bottiglia, ma va coricata, ma come si serve, che temperatura di servizio, quindi spieghiamo un po' anche la gestione non soltanto per i professionisti al ristorante ma anche ognuno a casa propria. Certo. Di quella che può essere la gestione appunto della bottiglia stessa. E poi si parla anche di birra, si parla di distillati, ma soprattutto si parla di tecnica della degustazione, perché in genere ti chiedono: ma hai assaggiato quel vino? Sì, com'era? Buono. Buona. A volte servono le parole giuste, no, per raccontare un vino, e quindi ecco che quella che è una tecnica della degustazione noi andiamo a spiegarla passo passo, e devo dire insomma che ogni semestre lo facciamo con dei numeri veramente importanti. È una bella, diciamo così, gatta da pelare un approccio del genere, nel senso che si richiede proprio la voglia di conoscere e di capire, no, tante cose, perché è tanto tecnico quanto empatico in questo caso. Un consiglio, una persona che vuole fare questa cosa, cosa si deve aspettare? Allora, devo dire, le aspettative sono sempre alte e di diversi tipi. Il professionista si aspetterà la parte più tecnica, l'amante del mondo del vino, magari la passione per l'abbinamento, magari cibo-vino. Diciamo che in questo momento in cui si avvicina il Natale, l'aspettativa potrebbe essere anche un bel regalo, un corso sotto l'albero, quindi qualcosa di straordinario che può essere un'attenzione particolare verso un concetto culturale del mondo del vino per l'amico, il compagno, la compagna, il parente che perde tanto tempo con questo calice in mano e magari non capisce bene come può spiegarlo, quindi una opportunità. Anche un commensale abituale che di solito fa scena, dice tante cose sbagliatissime per fargli capire di dire le cose giuste. Regalatelo a voi stessi, perché è un'esperienza enorme. Intanto io mi sono regalato l'app, l'ho scaricata, l'app di Venezia, e mi ha salvato veramente, è stato fantastico. In un attimo scoprire un vino perfetto per un abbinamento in una cantina, insomma, consigliata da voi, che è sempre una grande sicurezza. Grazie Giampaolo Breda, grazie ad AIS, Associazione Italiana Sommelier del Veneto. Noi torniamo in cucina.